Dedicato a chi se ne frega altamente di essere come gli altri, a quelli giudicati eterni bastian contrari solo perché guardano il mondo con gli occhi ben aperti e indossano cuori e menti troppo grandi per essere impacchettati e quindi vengono etichettati come diffettati e rimandati al mittente con la dicitura qui i sogni non sono ben accettati, dedicato a chi è contento di essere considerato un diverso ed è fiero di sentirsi un pesce fuor d'acqua perché vuol dire che è riuscito a scappare da quell'ampolla che gli faceva vivere la vita come da una finestra, dedicato a chi non ha paura che qualcuno gli metta i piedi in testa perché ha messo al proprio credo personale un casco con sopra una lama lunga e affilata, dedicato a chi non batterà mai ritirata perché non sono gli urti e i pericoli che ci provocano spavento ma avere un corpo senza cicatrici e che non porti con sé i segni di essere andati sempre comunque contro vento, ecco questo non sarebbe un vanto, per il resto noi saremo normali solo quando la pazzia sarà la moda di tutti e quello sì che sarà un gran giorno, riapriremo i manicomi e finalmente libereremo il mondo. Grazie. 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 Grazie.